Sold out a Venezia per il Festival del Cinema, ottima presenza di turisti quest'anno al Lido di Venezia, alberghi tutti pieni, come dice Claudio Scarpa, presidente di AVA, l'associazione veneziana degli albergatori. In modo particolare nell'isola del Lido, dove abbiamo registrato praticamente il sold out con un 95% di occupazione delle stanze. Presenze che dimostrano come il brand Venezia, nonostante i tanti problemi che ci sono, riesce sempre ad attirare migliaia di turisti e non solo quelli mordi e fuggi, una risorsa importante che il presidente degli albergatori tiene a precisare, come la questione dei prezzi che sarebbero rimasti invariati rispetto all'anno precedente. Più o meno per quanto riguarda i prezzi sono simili a quelli dell'anno scorso, la variazione è molto limitata, circa un 3% in segno positivo. E comunque continuiamo a rilevare quello che abbiamo detto anche in altre occasioni, che riusciamo a conoscere esattamente il riempimento delle nostre strutture nel momento in cui si chiude la sera, che sappiamo esattamente quante persone ci sono in casa. Anche la Biennale Arte con la mostra del cinema hanno portato un segnale positivo, complice il miglioramento della clientela, anche se con qualche piccola flessione nel caso della terraferma, e parliamo di Mestre. È meno sensibile all'influenza della mostra del cinema, comunque è un dato che, comunque come tutti i grandi eventi, aiuta a incrementare l'occupazione con un dato che va intorno all'80-85%.